destra 2 ritarda e destra 3 meno ritarda molto lunga tiene per sinistra 2 avvallo 2 avvallo e molta attenzione sinistra 2 meno per destra molta attenzione il muro destra 2 meno piano e molta attenzione sinistra 2 meno piano sporco uscita 50 piano destra 3 meno sconnessa e sinistra 2 sporca per destra 2 meno meno piano rail sinistra 2 meno piano avvallo 50 palo destra 5 meno e subito specchio destra 2 meno chiude per sinistra 30 destra 3 meno lunga tieni per sinistra 2 2 e destra 4 vai 50 dosso in destra 4 occhio molta attenzione ponte sinistra 2 meno sporca e staccata e sinistra 2 più e sinistra 2 ancora per destra 5 70 70 sta a sinistra occhio a destra 2 meno ritarda molto 200 molta attenzione avvallo e ponte sinistra 2 meno ripeto avvallo e ponte sinistra 2 meno e destra 3 e sinistra 3 più e sinistra 5 meno avvallo per destra 4 piano avvallo 50 albero molta attenzione sinistra 2 meno 2 meno ripeto e destra 5 lunga e albero molta attenzione destra 2 meno ritarda 50 muro sinistra 5 ritarda per destra 5 70 molta attenzione sinistra 2 meno lunga 70 attenzione sconnessi molta attenzione destra 2 meno meno chiude molto piano 70 sinistri sinistra 4 meno lunga cartello occhio destra 2 ripeto cartello destra 2 e destra 4 lunga ritarda e chiude scivola per sinistra 3 meno tieni per destra 2 50 2 questa 50 palo destra 4 e destra 4 meno 120 muro ritarda sinistra 5 meno 100 sinistra 5 per destra 5 e sinistra 4 più 120 specchio destra 4 tieni per sinistra 3 più 4 tieni ripeto per sinistra 3 più 100 molta attenzione sta sinistra sporco staccata bivio tornante destro 5 d'anticipo albero sinistra 5 vai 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 per occhio destra 2 avallo piano per sinistra per destra 5 occhio interno e sinistra 3 più tieni per destra 2 apre 2 apre 50 albero destra 5 occhio interno per dosso sinistra 5 e sinistra 5 e sinistra 5 e destra 5 meno 50 causa molta attenzione sinistra 2 meno 2 meno e sinistra 5 al muro chiude 3 3 e sinistra 5 30 molta attenzione tornante destro occhio interno 30 tornante sinistro vai via 50 destra per sinistra 3 meno ritarda tiene per destra 2 meno apre 3 molto lunga 50 sinistra 3 più ritarda per destra e molta attenzione destra 2 meno gira sporca uscita e destra 5 50 molta attenzione tornante sinistro Ray sinistra 5 per destra 5 e destra 5 ancora e destra 4 più occhio uscita 100 sta a destra molta attenzione sinistra 2 meno 2 meno e sinistra 5 lunga Ray destra 2 2 a Ray per sinistra 5 meno taglia molta attenzione sinistra 2 ritarda all'albero per destra 2 lunghissima e sinistra 5 Ray molta attenzione destra 2 meno ritarda piano 2 meno ritarda piano e destra 5 per sinistra 4 meno 50 sinistra 2 2 e sinistra 5 lunga chiude 3 e destra 2 meno e sinistra 4 per destra 4 meno e destra 2 molto lunga il palo interno chiude e molta attenzione sinistra 2 meno ritarda 2 meno ritarda questa albero tornante destro chiude 30 molta attenzione destra 2 meno 2 meno e sinistra 2 meno piano gira e chiude occhio interno piano 70 vai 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 5 06 2 ete 2 1 1 1 2 1 2 3